Ragazzi importantissimo, questo video è stato realizzato da Arnaldo e Matteo, trovate il loro canale in descrizione, che hanno fatto un montaggio davvero fatto bene di tutti i momenti più epici della serie di Sea of Flame. Purtroppo la qualità delle clip non è la migliore possibile, perché ovviamente le clip sono state scaricate da YouTube e successivamente ricaricate e successivamente riscaricate. Spero però che possiate comunque apprezzarlo, lasciate un bel like per questo montaggio epico, in onore di una bellissima serie CTM che ha portato grosse risate e divertimento. Buona visione! Buona ragazzi, questo è Fli e bentornati in questo nuovo video di Sea of Flame. Ah, ma qua qua sono le regole. Non usare la spada? Come cazzo facciamo? Stardo. Ragazzi, serietà! Ah, sì che si può usare la spada, l'ho messo io in cartella a non usare la spada, te. Nascono gli alberi su... Oddio che figata! Vai, muori, schede proprio di me. No! No! Step! Oh, armi! Armi per tutti! Ragazzi, qui c'è una mega base per tutti! Dove? Ci sono zombie! Ci sono zombie! Ci sono zombie! Oh, che ne ho? Sono zombie! Ah, allora vedi che non ero fatto qui. Sono un cadavere! Sono un cadavere! No, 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 no! Parco, juda! Oddio! Ce l'abbiamo fatta! Guardate quante volte siamo morti! Siamo comunque... Ora ragazzi, dobbiamo giocare i seri! Dobbiamo giocare i seri! E si ammazzano. Sì, sì, sì! Cari, cari, cari! Oh, oh, oh! Arrivo! Ma non si vede la fine! Furre al faule! Non si vede! Siete vicini alla morte, molto probabilmente! Io ho ancora... Complimenti! No, prego a stare! Io lo ammazzo, sorriano! No, scendi che se no... Oddio! Che succede? Io! No! Sorriano e un menti! Prego! Ci sono i cast! Il maiale gigante! Il maiale gigante! No, no! Mi hai spinto! No! Ok! Io me ne vado! Io me ne vado! Io me ne vado! Cioè, ti dico che cosa hai fatto! Allora, aspetta, prendo un po' di terra! Sette pezze di terra! Oh, abbiamo perso tutto! Che colpa tua! Ma cosa ridi? Guarda, vuole fare il peireggiato! E poi invece sta fa così! Oh! Ma dico che ho detto per aria! Oddio! Step, dove vai? Attento! Step, non chiamare mob qui! Mob, non venite qui! La serie ha inizio adesso! Aria, rage, shadow, la cittadella della rabbia ombrosa! Allora, sono dungeon 6, 7, 8! Eh, ma ce la possiamo fare comunque! Eh, ma tu ne ho vinto qui! Oh, calma, scappa, scappa! No, no, scappa, scappa! A me non il colpo mi ha tolto tipo tre cuori! Scappa, colizzo il nemesis! Se cadiamo qua dentro sono morti! No, no, però non esageriamo! No, sorriano! Abbiamo detto con calma! No, no, è una follia! Ma secondo me non c'è niente! È la lana, è la lana, è la lana, prendi e scappa! È la lana! Oh, mio, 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 mio! La seconda lana! Allora, prendiamo un passato! No! Oh, mio, mio! Oh, mio, mio! Correre! Non riesce! No! Non posso correre, ho paura! Perdo il piccone! Perdo il piccone! Perdo il piccone! Io ho la lana! Ho salvato la lana! La spada! Sono tornato! Oh, mio, mio, mio! Ti sono! No, muoio! Muoio! Vai! Scappa! Ci sono! Vai, corri, corri, corri! Vai, corri! Sì, sì! L'aglio scorso abbiamo preso sia la spada sia il piccone di diamante, però dobbiamo stare attenti a non perderli, ragazzi! Ho un'idea! Ok, vai! Ho la! No! No! Ho picchiato la testa! No! Super c'è andato! Surreal, tu sei il resetta piccone, ok? Ok, best lavoro, eh! No! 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 Tirami il mare di qui! Ho diventato un croccantino! Cattroia! C'è una breccia nel muro! C'è una breccia nel muro! Ritira! Stacca! Stacca! No! No! Guarda, il recuperamento dei Surreal! Parte la gala! Parte la gala! Vabbè, un f*****o! Ti lo sei portato su! Ti lo sei portato su! Cosa stai facendo? Sono un f*****o genio! La vita non è bella senza f*****o! No, ma... Leroy! Genki! No! È andato a posto! Secondo me è in quali, giallo! Cosa? Vegas, ti merda! La colpe è me! Pazzo d'avanti! Malati! Oh! Oh! No! C***o! Ma tu sei... Ma quanto paura? Ma sei un pirla! Dietro! Dietro! Ah! Oh! Caraca! Ma devi chiamelo! Ma stai facendo! No, il problema è sapere dove c***o hai la p***a! È la stonza! Oddio! Steppi salva la spada! Dovete mantenere la calma! Che bel! Catra! Entra! Entra, entra Vegas! Di qua! Di qua! Lo scheletro! Lo scheletro! Lo scheletro! Avvisi sesamo! Avvisi sesamo! Io come c***o ci esco? No! No! Ho aperto io! Psicolabile! Sono psicolabile! Non morire ragazzi! Catroia! Uncidi! Porca gioia! Ma su riapperti! No! Ti sono buccati ve lo dico! Ti prendono sempre! Ti prendono! Ma dov'è che sei stai? È bloccato! Ma dove vuoi? È l'ulto! No! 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 Mi rifiuto! Mi rifiuto! No! Ma se non me non c'è niente! Diamanti! Massacra i big man! Si! Non aprite! Chiudete! Non aprite per la porta! Scendi! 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 Hai fome! Ti passo! Ah! C***o! No! No! La fine dei mondi! Guarda! Stai zippato nella lava! E' buco! Oddio! Ma guarda che... Ma dai mi fami! Oddio! No! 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 Io mi suicido! Ti sei tolto l'arma tra i uccidetti? Ah no! Non ce l'avevo io! Perché sei caduto nella lava! Scusa non me lo ricordavo! E certo c'è... Allora noi abbiamo preso la... No! L'armatura! Ioara genius! Non ci credo! Ioara fucking genius! Questo è il più grande della storia! L'armatura con i panos! Oh merda! Oh merda! Mi ha distrutto! Mi ha distrutto la casa! In questo momento suona come un porcellino della fiaba! Tu si scabrut! Cos'è che sono scabrut? Che vuol dire? Di magenta! No! Non fregare! Non fregare! Ah! Che? No! Te non ti puoi rendere conto di cosa hai rischiato di fare! Oddio! Stai parlando! No! Tu sono un assassino! No! Non lo fare! Dai dai dai! Like not moro! Like not moro! Vuoi anch'io? Ciao Stefani! Tutto per te! Sono vivo! Sono vivo! Sono vivo! Oh! Le! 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 Più a sti diamanti va! Non li farei! Ma! Con un cartello incantato! 32 diamanti! E abbiamo perso però parecchia roba! Ma beh! Fa nulla! Non ci credo! Non ci credo! Non ci credo! Ashtag Vegas l'aveva detto! Vai vai vai! Attenzione! Merda! Attenzione! Merda! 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 Guarda la mia! No! Sta passando! Non lo vedo! Ahahahah! Ahahahah! Ahahah! C'è da ridere! C'è da ridere! C'è da ridere! T! Vai! In secondo! 3! 2! 1! Via! Vai! Creeper! Creeper! Tanti creeper! Ma voi me li lasciate dietro ed esplodono! Corri! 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 Porca troia! Danni! Minoi! Starri! Corri! Like lo tomorrow! Like lo tomorrow! Ragazzi io non sono qui! Dove cazzo siete? Corri! Lana! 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 Mori c'è male! Puglione a putt... Corri! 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 L'abbiamo fatta! Non ci credo! Ma dove cazzo è la lenturata? Dove si fa? Come si fa a tornare indietro? Nuotando! Da qua! Da qua! Da qua! Nooo! Io devo mangiare! Nooo! Si? Ok? Se non ti bastasse questo è il mio pisello! Eh piccolo sbaglio! Non mi uccide! Mi butto nella lava! Mi butto nella lava! Guarda sto accanto alla lava eh! Va bene! Va bene! Ammazzami eh! C'è il coraggio ammazzami! Ma tu non c'è la sfada in diamante! Guarda che questa cosa l'abbiamo già ripetitata con le patate! Con le patate! Ma vuoi paragonare? Ed erano più importanti le patate! Vuoi paragonare patate e fagioli? Eh? Io vorrò fare... Oh! Ma tu sei fuori testa! Tu sei uno psicopatio! Buonissima vita! Step di torne dentro! Nel portale quello blu! Non posso tornare indietro! Creeple! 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 Mi stanno bombardando! Lava! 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 No! Ragazzi guardate da dove sto venendo io! Fermo! Fermati! Fermati! Vieni! Dai fermo! C'è l'acqua! Oh mio Dio! Crieple! Una witch! No no no! Aspettatemi! No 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 no! C'è un cuore e mezzo! No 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 no! No ma guardate l'agga! Ma vieni qua vieni qua! Ma non lo vedo! C'è troppa nebbia! L'importante è che nasca dal nostro lato! Eccolo! Ma non capisco! Sto largando! L'agga! Stiamo c'è l'acqua! Non lo so! Non lo so! Ma che cosa? Oh! Mi è riapparsa l'acqua in mano giuro! Questa è la nostra fortezza! Noi domineremo il mondo! Noi domineremo tutti! Scappate! Salite! No! Errore mio! Ma che cazzo fai? E dove sei? Chiudi! Chiudi! Sto volendo! Sto volendo! Sto volendo! Ragazzi sapetevi! Entra! Voglio dire! Oh merda! No! Cazzo! Cos'è? Rito! Lo faccio! Rito! Sono vivo! Sono vivo! Locastè! Locastè! Siamo vivi! Scusa non ho fatto un po' Tocca e fuga! Via! Tocca e fuga! Ma cos'è? Tocca e fuga! Tocca e fuga! Iller con la lana! No! Non ho con la lana! Oh! Aiuto! Aiuto! Muoio! No! Il creeper mi ha aiutato! Aiuto! Porca, braio! Porca, porca... Mi sto scavando un tunnel nella redstone! Buona merda! Buona merda! Sì perché il cartello serve per sodomizzare il lenderman che ho rinchiuso là dentro Secondo voi c'è il lender portal? Oh no attento Fermo Dai perché l'hai ucciso Occhio c'è una voragine Cos'è stai? Attenti Che ti ha fatto cadere? Però uccidi non andare in mezzo ai mob Sono in mezzo ai mob Oddio c'è un cast Cavacca questo mi spara Vieni vieni Vegas vieni corri Ma voi siete malati Vegas che cazzo fai? Oh madonna se ci cade un ragno E come faccio? Mi sto salvando Tra tre secondi muoio Sto per morire Sto per morire Ok sono vivo Non fate squadrare quel creeper Non fate squadrare quel creeper Sono in una caveman di mob Guarda mister Dov'è? Sono dentro al grosso Dietro dietro Sei un pirla Sei un pirla Mi sei messo nel mezzo Ah vi visti laggiù laggiù Avete il cibo? Datemi delle patate Boom baby Boom La caccia di pigman Il tiro al pigman Mi date una patata Madonna questo vuole la patata Tieni Dalla che punta è provata Perché si è infiammato? Oddio Ma voi siete un po' di No Ma è gas Che senso? Che sta facendo? Ci blocca Capito Ci blocca Nel nether per sempre Già l'ha fatto Giù io attiro il gas Furry E' gas Ma è facilissimo Si Ma no no spegnilo Il culo al furry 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 Oddio sto ammazzando tutti Mamma mia mi sento Robin Hood Ruba i pigman per dare ai poveri Ah proprio Che cazzo è l'albase? Di qua di qua di qua L'albase L'albase Io so rumeno perché so di Roma Se vedo donna io le sto proprio perizzo Ma hai l'hormona Vai Hai l'hormona E perché ci vanno i polpi? Chiudono con bellezza Cosa sta piacendo? La tiene di No Metti il blocco C'è il blocco L'ho messo Vai Si Si Bellissimo Esposo perfetto Guarda No E ragazzi Vi ringrazio i miei suoi video Ci vediamo nel prossimo giorno In questo video Qua da sempre Megas è tutto E il furry Anche da furry Che muore